Posso farti una domanda? Voglio sapere una cosa Tu ti dirai fatti i cazzi tuoi E io ti dirò scusa E tu mi dirai Ok E io ti chiedo Mi puoi scrivere Una cosa per la quale tu saresti felice? Una cosa che ti potrebbe rendere felice Non una cosa che ti rende già ora felice Che già si è avverata Una cosa che ti potrà rendere felice più in là Che tu speri accada davvero A cui pensi ogni cavolo di giorno Ogni secondo, ogni minuto, ogni fottuto giorno Voglio saperlo Voglio sapere qual è la cosa che ti possa rendere felice